Ok, questo messaggio lo vorrei mandare a Dorian Bè che fa tante parodie per delle canzoni napoletane che qua a Palermo riescono a fare e fanno, diciamo, è molto offensivo con alcune persone che a me mi dà fastidio. Allora ti voglio dire Dolce Bè o come cavolo ti chiami? Bè Bè o Bubù. Vedi di fare le parodie giuste che a me mi piacciono, mi fanno ridere alcune parodie, ma i bambini non si offendono. Il dente. Il dente. Quale dente? Ah il dente. Allora i bambini non si offendono, come ad esempio molte canzoni che tu hai fatto delle parodie e parli di cazzo, di cazzo, ma non ne hai scissato, non conto la tribunnezza. Ma che stai babbiando? Fai tante parodie, fai tante cose, ma non fare ai bambini, non toccare ai bambini, i bambini sono sacchi, sbagliati, giusti, chiedi che sia, cantano bene, cantano male, ma che cazzo tonteria sono a te? Non si capiscono. Devo dire a Palo Raccio. Scusami, mi stai dicendo la bambina che ha sette giorni di vita, quante giorni di vita hai? Sei. Scusami, non sette sei, sette sei giorni di vita mi stai dicendo che parolacce non ne dico, ma in questo momento ti stai dicendo a te, quindi caro bebè vedi di lasciare in pace i bambini, se cantano bene, se cantano male, un bambino non li capisce quando tu fai una parodia, ma una persona adulta sì, quindi se fai una parodia su di me, o per come parlo, di come mi espongo, mi ci sta bene, mi metto a fare quattro esame, ma non toccare le bambine. Perché dal momento che tocchi le bambine ti puoi fare la bua, e tu vuoi che ti fanno la bua? Non credo. Giada, tu pensi che bebè viene a fare la bua, cioè ci venga a fare la bua. La bua, come ti sei fatto, fagli vedere la bua che ti sei fatto, dove non lo sei fatto, digliela a quel tecchimo, diglio. Ora vuoi fare la parodia perché mia figlia si è fatta la bua. Diggiela, aspetta. Allora, batti cinque così, no, no, i cinque non lo batti. Ciao, bebè, vedi di sentire bene non toccare i bambini, che è una cosa preziosa per questo nostro mondo. Infanto cattiveria ce ne è assai, tu ci metti la tua, onestamente puoi venire a schifarmi. Ciao, bebè. Ciao, bebè. Saluta, bebè. Ciao, bebè. Ciao, bebè.